c'è sempre qualche luce se l'aspetti se ti metti inginocchiato sei più grande se risplende un pianto nudo un solo verso fessura all'infinito e rifiorisce la speranza è un libro fatto d'aria in cui le note della voce fanno tana illuminando il gran silenzio mentre sale lucida e stordita una poesia usando la ferita per radice ritorna dentro gli occhi la marea con l'affolgorazione lenta lungo l'acqua le fila delle trombe insieme ai corni i legni che si alzano alle arpe e come in piedi gli archi in cerimonia si uniscono alle trombe dove batte il nome che ti manca cristallino siamo foglie che si involano sorelle nell'ovunque immensa comunione dinitore dello sguardo come un lampo che spalanca gli occhi dentro il sonno quando prima chiudeva per paura un altro fiore rischiara nei tormenti e fa risorgere parole tra i suoi veli salvando l'indicibile e chi ami così mi abiti e ogni sera io ti sento quando mi passi il pane con le mani la sillaba mancante è l'architrave che congiunge invisibile a chi vedi come l'albero fiorito nella neve la cecità è questa fronte bianca una coltre intorno al cuore muta è il sole che attraversa la mia nebbia sottile come un'ostia e come un segno d'acqua in chiesa scivolata tra le labbra dove la luce non arriva abbiamo ancora una possibilità quindi